Ciao amore, abbiamo passato tanti momenti belli insieme, camminando fianco a fianco, ma anche meno belli. Per un periodo siamo stati anche lontani, credendo che forse non eravamo fatti per stare insieme. E invece un giorno tutto si è riallineato, portandoci di nuovo a far crescere il bene, il rispetto e la stima tra noi. Ci siamo ritrovati e mai come in quel momento abbiamo capito che non potevamo più sbagliare. Grazie per la visione! Grazie per la visione!